E dulcis in fundo ci sarei io vostro onore, signore Bruno, detto Mandrake, per via delle mie innate dodi trasformistiche e per via del sorriso magico che non per pantalmi mi colloca per vocazione nel mondo dello spettacolo con naturale tendenza verso la recitazione e momentanei ristagni nel mondo della moda, delle compartice insomma comunque vostro onore io a Tordivalle faccio sempre la mia figura Oh, a Mandrake mando vai al Polo Nord A Manzodio andrò al Polo Nord ma tu devi andare a fanculo A Macellaro, perché io indosso vostro onore Nell'ambiente del Preta Portè sono una celebrità Ah, ciao, come a farlo, in due? Ma cos'è ora, non fai più l'attore? Non fai l'investatore Senti d'ore, bufa, se no te l'are che stavo qui a fare un bufone infelizia d'estate E te sempre a Milano? Dove vuoi che vada? A 14 Vicino, guardate sempre lì Sempre lì, vabbè Ci sei più sposato poi? Eh? Hai preso moglie? No, me ne dovrebbero ammazzare, ma andrà che sempre libera come il vento Non ti resta? Perché non mi dai un cavallo buono, eh? Mon amour Ma capirla, ma come ti va? Ma che hai capito, mon amour numero 7, vincente sulla prossima corsa Voi in sicura? Vai tranquilla Perfetto, grazie Mi giochi 20.000? Sì, lo stanno No? No?